mi domando che madri avete avuto. Se ora vi vedessero al lavoro, in un mondo a loro sconosciuto, presi in un giro mai compiuto di esperienze così diverse dalle loro, che sguardo avrebbero negli occhi? Se fossero lì, mentre voi scrivete il vostro pezzo, conformisti e barocchi, o lo passate a redattori rotti a ogni compromesso, capirebbero chi siete? Madri vili, con nel viso il timore antico, quello che come un male deforma i lineamenti in un biancore che li annebbia, li allontana dal cuore, li chiude nel vecchio rifiuto morale. Madri vili, poverine, preoccupate che i figli conoscano la viltà per chiedere un posto, per essere pratici, per non offendere anime privilegiate, per difendersi da ogni pietà. Madri servili, abituate da secoli a chinare senza amore la testa, a trasmettere al loro feto l'antico e vergognoso segreto di accontentarsi dei resti della festa. Madri feroci che vi hanno detto: sopravvivete, pensate a voi, non provate mai pietà né rispetto per nessuno, covate nel petto la vostra integrità di avvoltoi. Ecco, vili, mediocri servi, feroci, le vostre povere madri, che non hanno vergogna a sapervi nel vostro odio addirittura superbi, se non è questa che una valle di lacrime. È così che vi appartiene questo mondo. Fatti fratelli nelle opposte passioni o le patrie nemiche, dal rifiuto profondo a essere diversi, a rispondere del selvaggio dolore di essere uomini.